Il brano è stato presentato dalla cantante durante la puntata di Amici in onda sabato 13 aprile. Tra gli allievi di Amici di Maria D. F. Ilippi, per l'edizione 2023-2024, c'è anche Martina Giovannini. Martina è una delle cantanti migliori di quest'anno, su questo non c'è dubbio. Una voce vecchio stile, intonata e non è scontato di questi tempi. Forse, come le dice spesso Cristiano Malgioglio, il look è da rivedere. Ma quanto al resto, nulla da eccepire. Non solo. Ha fatto centro anche il nuovo inedito. Dopo la bella, da quando non ho smesso da amarti, ora arriva Niente come te. Il brano è stato cantato durante la puntata di Amici andata in onda sabato 13 aprile. Ecco il testo. Testo di Niente come te. Passo fuori da casa tua. Forse non è una buona idea. Meglio se scappo via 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 da tutti questi ricordi. Anche se oggi non conta più. Niente. Mi manca uscire solo per dirti. Di non farmi male. L'ultima volta con te. E scusa se. Ti chiamo mentre il mondo dorme. Mi sento così sola. Sola in questa città enorme. Volevo solo dirti che. Mi manchi. Quanto veleno blu scende da questi occhi grandi. Lo sai, lo sai, mi brucia stare male. Come tutte le notti. Il mio cuore è una cattedra. Nei tuoi vetri rotti. Non ho mai creduto a niente. Niente, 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 niente. Come te. E non mi dire che. È solo colpa mia, ia, ia, ia. Odio la malinconia, ia, ia, ia. Che ci fa solo piangere. Senti che. Mi fa gridare ancora una volta che. Mi manchi. Scende solo veleno blu da questi occhi stanchi. Lo sai, lo sai. Mi brucia stare male come tutte le notti. Il mio cuore è una cattedra nei tuoi vetri rotti. Non ho mai creduto a niente. Niente, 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 niente. Come te. Significato e autori. Il brano racconta di un amore doloroso, finito e che fa ancora male. L'interprete canta con decisione le parole dell'inedito struggente, di una mancanza che torna specialmente la sera. In quella storia d'amore aveva messo tutto. Non ho mai creduto a niente come te. Dice proprio nel titolo. Al momento il brano non è uscito su tutte le piattaforme e non sono noti gli autori della canzone. Il video finisce qui, ma se sei interessato alle news, puoi iscriverti al canale e attivare la campanella per non perderti i nuovi video.